quando l'amore entra dentro di te e sta infuriando come un bambino ecco c'è tu non puoi trattenerlo, tu non puoi dividerlo ed ecco è sempre con te, cresce con te paziente, nell'ampiezza si svolge, nella profondità si rinnova, i dietriti quotidiani cancella, gli sbalzi equalizza. finché ecco c'è qua quella scintilla divina, non treni tu più per te stesso, non stenti ma per quell'altro come scudo diventi. scacciando fughe dai tuoi ma, soli siamo noi, in questa notte quando ormai, l'ombra fugge già, fra neutri e neri e poi chissà, resterà per sempre, pazza, bislacca come noi, sempre un po' ruffiana, per la mia smania di abbracciare. grazie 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 grazie